Sento il profumo dei tuoi passi. Sento il profumo dei tuoi passi, l'odore della tua coscienza, il rumore dei tuoi pensieri, il tuo cuore che respira e batte, il segreto che ogni tua macchia nasconde. Sto lì e ti bacio perché mi viene naturale, perché non c'è niente di più bello che baciare. Se sento il profumo, cos'altro ci vuole? Tutto è più chiaro se ti prendo la mano e scaldo il tuo freddo per scaldare anche me. Emozioni custodite gelosamente dove forse non entri neanche tu e ti dà fastidio che io mi permetto di entrarci senza bussare e mi permetto di sfondare un muro di vanità per riportarti a te stessa e al creatore. Non voglio più soffocare, tu resta lì e fatti baciare per lasciarti amare, per andare, per vedere una madre coi figli. Compimento del divino, ciò per cui gli occhi cambiano, ciò per cui vale la pena vivere.